Un po' di pace, nessun disegno né cosmico né divino, ma ormai che siamo nati viviamo e la speranza ci sostiene quella di non rinascere. La fatica e il dolore dell'esistenza vissuta allontanano ogni illusione. Fosse pure per un disegno divino abbiamo pagato abbastanza i nostri peccati. Dopo, dopo la fine vorremmo riposare in pace. Non è chiedere molto né a Dio né all'universo e ho paura, paura di un nuovo inizio.